Smettila di mandarmi maledizioni, smettila di fare tutto il giorno voodoo. Smettila di mandarmi maledizioni, smettila di fare tutto il giorno voodoo. Io credo che dovresti pensare soltanto se siamo buoni. Pa, pi, pa, pi, po, buoni, buoni, buoni da morire. Non siamo poi male se guardi e stai a sentire. Non dobbiamo essere perfetti, dobbiamo avere un cuore sacro, dobbiamo cercare di arrivare lassù. Non serve essere cenacolo delle virtù. Quelle che vuoi tu, quelle che vuoi tu, quelle che vuoi tu. Non stare tutto il giorno a farci voodoo.